Play for All è l'insegna del parco giochi fatto allestire dall'amministrazione comunale ad Avella, guidata dal sindaco Domenico Biancardi nel cuore della cosiddetta area delle cooperative, con impianto urbanistico ed edilizio ben strutturato in viali e strade ampie e tanto verde con imponenti alberi ornamentali. È un parco che esalta e valorizza il diritto al gioco di tutti i bambini, favorendone la vita di relazione e lo spirito comunitario. È il parco inclusivo. L'inclusivo vuol dire che un bambino che ha una disabilità può giocare insieme agli altri bambini, perché in pratica lui ha il diritto di giocare con tutti gli altri. Vivere in comunità, socializzare, giocare, divertirsi insieme, essere felici insieme. Avella, città in misura di bambini, accogliendoli alla meglio nelle attività di gioco in questo splendido parco, una città modello. È una bellissima realtà che mi auguro che tutti gli altri comuni la prendano ad esempio, in modo che tutti i bambini possano giocare. Play for all, il parco giochi è per tutti e le attrezzature come le giostrine e le altalene possono essere utilizzate liberamente anche con la motocarrozzetta come fa Felice Pio della vicina Cimitile, che vive la vita del parco con gioia ed entusiasmo. Ha dieci anni e frequenta con Viva Cepiglio la terza classe della scuola elementare. Felice Pio, ti piace questo parco? Tantissimo. Perché? Perché posso giocare tranquillamente. Quali sono i tuoi amici più cari con cui ti trovi spesso, ti incontri? Non ancora ho fatto, ho fatto parecchi incontri, ho fatto. Parecchi incontri, ho fatto. Qual è il gioco che più ti piace? L'altalena. Perché ti piace di più l'altalena? Perché posso andare più in arto. Grazie. Ciao. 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 Grazie a tutti.